1, 2, 3, 4, scendo vicino, scendo vicino, 5, 6, vai Siamo, 5, 6, vai 5, 6, vai Ultimo, poi secondo me, tu hai già capito dove metterlo Hai capito dove metterlo? No, vai Sei maliziosa, io sto parlando di sport 7, 8 Succediamo, succediamo. Forno, subito. Squat. I nuovo. Divenso, diverso. Oh no. Andiamo sotto. Succediamo. Questa è faccia, eh? Dietro. Quattro passi. Quattro passi. Chiarà. Quattro passi. Quattro passi. Che giusto? Chiarà. Cheius? Cheius. Cheius. Ok, io sto meglio, di mezzo, di mezzo, di mezzo, di mezzo, di mezzo, ti rompo il spirituo, di mezzo, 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 di mezzo. Una. Due. E tre. Ok? E di? Soli che ne abbiamo fatti tanti! Sì, ok. Solo uno. Non farai bene! Qualcuno? Tre, due, e one. Sì, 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 sì. Oh, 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 and in, guys. Oh, okay. Oh, oh, hey, go. Go. La, la, la. Wow. G-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z-Z. Amicissimo, ma non lo facciamo adesso, uno, due e tre, bene, adesso lo vediamo in volta, pronti a ritare qui, uno, due e tre, ok, uno, due, tre, ok, ancora vai, su, apro, dietro, da direttore, due o tre, sempre uguali, vanno sempre uguali, giù, apro, stabile, vediamo, due e tre, su, torno, ok, uno, due, stop, si chiama accosciato, ok, due o tre, fai uguale, uno, due e tre, stabile, ok, stabile, stabile, ok, hai visto quanto sono sceso? Lo devi fare uguale, vai, la, apro, sciù, devi spingere sotto, in frenata, vai, la, apro, sciù, perfetto, ultime due, vai, vai, uno, due, tre, sempre sulla gamba esterna, ok, ultime due, vai, uno, due, tre, vai a fare l'ultimo, solo l'ultimo, ricordati della gamba esterna, che lavoro, ok, uno, due, tre, ok, double in, e mi fermo, step, andiamo, uno, due, tre, facciamo le unite due, uno, due, tre, go, uno, due, tre, go, uno, due, set, step, andiamo, tre, due, e ai, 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 che, do, tre, Alla prossima! Alla prossima!